Buonasera cari amici, oggi non voglio parlarvi di politica per non annoiarvi più di tanto, volevo piuttosto fare un omaggio ad un ragazzo di 80 anni che è emigrato in Canada da una vita, che ha scritto diverse poesie in lingua friulana, zoppolana, e in particolare mi ha spedito questa che io trovo splendida, che racconta il fatto, un episodio accaduto nel corso della liberazione, quindi nel periodo della seconda guerra mondiale, dove alcuni partigiani tentarono di ammazzare il segretario comunale in quanto fascista, e invece il segretario finì per ammazzare, difendendosi, un partigiano stesso. Vi do lettura, si intitola Fassolet Ros. Li flammis che brusavin la casa del segretario Mursina no erin li flammis dall'ultim falop, ma ches c'han in piat na not maledetta. Il crepetà che faceva faluscis no erin zoug di fioi, culi bombettis, ma fussettis di muart, in che not maledetta. Davide Rossette, quaciu quaciu, si la svignava, e col fassolet ros al fermava il sanche, che agghimaciava la giacchetta, in che not maledetta. Da dulavi vignevi tu, che ti han menata sopula, in che not adesti han partat. Dalla sartoria dal mut, ma no par fatti un nou vestit, da screata un dì di Pasca, ti han distirat pasora al banc, per misurarti un cappot di len, chel che non ha nessuna sacchetta, da platà l'illusion di che not maledetta. Per denunziare il fat, a son gius acclamare il guardian, Miglio Lenardus, Anzolon, se poteva fatti ormai che il bravo uomo, l'ultim viasse al cimiteri, ti l'han fatta un caret, culi giambi sti pindolon, che è il di Mario Bortolus, il muscin, in che not maledetta. I to compagni di sventura, prendi saludati, con raffichis di mitra, che ormai non servivi in pinuia, di te si son dividus, scarpis, barghessis, ciamesa e l'orloi. Chel che si è fermat per sempre, ti han lasciat dom il fassolet ros, in che not maledetta. Cui eri tu? Ah no, han clamato un mari, o la to femmina, o to soul, che venivin con un soul di lagrime scialdis, a cui arsit il tuo corpo, in ciamosovin inglassat dalla tavola di marmo del capitel dai Moires, ma son sciampassi in bicicletta, da che not maledetta. L'emigrante di cui appunto ho parlato, e l'autore di questa splendida poesia, si chiama Alberto De Rosa, vive in Canada, e approfitto dell'occasione per salutarlo e complimentarmi con lui. Arrivederci.